Inizio col dire che questa manifestazione non è solo a Catania, ma si sta tenendo in più di 15 città italiane, tra le più grandi. È stata convocata tutta oggi stesso e già tantissime persone sono nelle piazze. Per Catania per primi abbiamo convocato questa manifestazione rispetto a tutta Italia proprio perché la nave della Freedom Flotilla è partita dal porto di San Giovanni Licuti. Il sentimento che ci accomuna è quello innanzitutto prioritariamente dell'apertura dei valichi per l'ingresso senza usare il contagocce di tutti gli aiuti umanitari, perché c'è una popolazione che sta morendo di fame in questo momento in Palestina, in particolare nella striscia di Gaza, quindi la priorità è che proprio questi valichi vengano aperti nonostante tutte le rimostranze dei governi occidentali. Questa è la priorità assoluta. Poi chiediamo che si interrompano i legami diplomatici e militari tra l'Italia, tra l'Unione Europea e lo Stato israeliano, proprio perché questo arresto e questo sequestro della nave Medrin dimostra che il governo israeliano non guarda in faccia a nessuno, non guarda nemmeno l'etnia di chi solidarizza con il popolo palestinese. Tutti coloro che condannano l'operato genocida di Israele sono un nemico per questo Stato, anche le persone che qui in Europa manifestano. Quindi è arrivato il momento per gli Stati e per l'Unione Europea di interrompere i legami con chi ha fatto più di 60.000 morti e con chi perpetra un regime di apartheid da decenni.